Grazie Comunque vi faccio i complimenti Non so che potervi dirvi Perché vi dico grazie a nome della Carbadella E questa va proprio detta Le rivoluzioni del cuore Le rivoluzioni del cuore Grazie La romanina passando Pietari e Nicola in fiume E da uno sguardo passando Si mette la febbre nel cuore E tutta Roma si incanta cantando così La satela passata La bella romanina Che fa provare la scorsa Con gli occhi da saggina Grazie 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 Vaedan Grazie Grazie